in Friuli Venezia Giulia, amici, il tasso di rifugiati è il più alto che in Italia. Sono infatti sottovalutati gli arrivi dai paesi dell'est. Comunque l'ISIPO interviene. L'Italia corre seri pericoli, è il sindacato di polizia avversario dell'UGL. Noi abbiamo il segretario qua regionale UGL, sicurezza e polizia, anche per lei è diciamo, l'Italia corre seri pericoli. Per me sì, io non sottovaluto, ho sentito, come si chiama il suo capo diretto, che non è neanche mio ministro, come si chiama? Alfano? Alfano, sì. Ah, è il ministro dell'interno Alfano? Ah sì, vabbè, dai, il ministro. Sì, no, era la domanda la facevo io a lei, se era ministro dell'interno Alfano. Io ho sentito quest'oggi, questa sera, dopo quanto è venuto, è più Gentiloni ministro dell'interno, da come ecco. vedo, più combattente di Alfanino Angiolì. Sì, lei cosa ne pensa? Penso non che... di Alfano, che non sì, ne sì, frega non ce ne frega niente neanche di Alfano. No, è quello che abbiamo sempre detto, da tanto tempo abbiamo detto, questo controllo, questi rapporti internazionali che sono mancati da sempre, direttore, dai tempi del governo Berlusconi. Tutte quelle decisioni di far partire e non far partire le navi, poi alla fine doveva essere uno schieramento di navi lungo i confini, acque territoriali, questo non è stato. E quindi continuano ad arrivare queste persone, noi l'abbiamo denunciato, io concordo con i colleghi dell'ISIPO, ma non oggi, non stasera, l'abbiamo sempre detto e io l'ho sempre ribadito su queste cose. Continuano ad arrivare queste persone con dei problemi seri, direttore. Perché? Perché quando sbarcano queste persone sul posto non c'è neanche, ripeto, non c'è neanche la possibilità di identificarli direttamente. Allora, si ricorda quando parlavamo di malattie? Hanno detto che in Italia non c'era problema, però qualcuno mi pare che si sia ammalato e qualcuno si è ammalato anche dei nostri colleghi sul posto. E queste persone comunque non sono state ricoverate e questo è la stessa cosa, cioè la stessa cosa è delle persone che arrivano e noi non riusciamo a identificarle in quel momento. Quindi nessuno, penso, vieti a queste persone di infiltrarsi in questi barconi, scendere, scappare dai centri di accoglienza e distribuirsi come cellule in tutta l'Europa, non solo in tutta l'Italia, anche perché abbiamo avuto degli arresti anche eclatanti da parte della polizia, questo onore e gloria anche alle forze dell'ordine, quindi significa che anche le cellule ci sono a Pordenone. Questo è il problema. Stasera abbiamo tutti 2 minuti perché ho tanti servizi. Grazie. Benissimo, Raffaele, mi raccomando che i ciclisti la... Sì.